Gia Panaro Minchia che panettone Che cazzo è Natale? Eh no Ehi, scemo di merda Vedi il rilevo di portafoglia a sta cristiana Prima che ti sfilo la spira dorsale Ti faccio camminare come un polpo Hai capito? Eh? Oh ma guarda che io non c'ho un cazzo zio Ehi, vuoi vedere che adesso do così tanti calcini al culo Che domani mattina tagli Nike Dammi sto portafoglio Vai E non devi fare più vedere eh Sai vi faccio comprare il Porsche al tuo dentista Tieni personaggia Grazie Sicuramente Minchia quanto inchiostro Cazzo sei litigato con una seppia Che personaggia Anche Grazie a tutti Grazie a tutti